Come è figa? Allora, signor Bao, allora tu devi imparare che quando sei qui devi osservare là. Allora, tu sei un animale che devi sorridere anche. Appla la bocca, su, dai. Bene, che ho tirato la tua parola, su. Uno è ancora l'immaggia, fammi vedere. Dai, su. Un bacino. Dai, non lo immaginare, eh? Ancora un bacino. Sole. Sole. A me non hai un bacino? Hai mai? Ah! Ah, che schifo! Senti. Dovamo incominciare con il cappellino. Così, sei proprio bello, eh? Bella! Bella, scusa, eh? Oh, dai, guarda il cappellino. Ah, sole. Però hai visto bene? Eh, direi proprio di sì a questo punto, eh? Vabbè, ciao a tutti. Ciao! Bye, bye. Stop! Il migliore amico del mondo.